D.K. D.K. Come la tua tipa fatta D.K. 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 Si si ok, abridami vita non so chi sei. Cobain, non occhiali bianchi ma l'obero se nere. Chiamile io do il killer, non ti chiamo sister sei così triste. Giro nella city sei blunt, in testa solo soldi e bandane. Non sei una volpa e non sei Meghan. Faccio da fantasmi Ghostbusters. Avevo il cielo ma volevo un mare aperto. Entro nei tuoi sogni e vuoto coperto. Sono l'ossessione un gatto nel cervello. Sono la sicurezza che puoi fare meglio. Rappo sotto bitti e basta. Sento le tue rimedi che basta. Rappo finchino abbastanza. Solo con i fantasmi nella stanza. Grande Giulio. Sempre incazzettissimo. Qua non chiederei consigli al mio comitato. Io ho una cosa da dire e ce l'avrei. E diciamola allora. Io le parole non le ho percepite proprio tutte. Effettivamente sì, c'era qualche parola che non si è capita bene. Però quello che vince di te fondamentalmente è che appunto hai qualcosa da dire e hai un modo di dirlo che è particolare, ti rappresenta. Hai spaccato, vinto. Secondo me è arrivato il momento di un altro switch. Secondo me devi prendere il posto di... Sara. Eh no, però è brutto che ti siedi così. Ciao, sono Alessandro. Iscrivetevi al canale YouTube. Non so più come dirvelo. Grazie.